No Benvenuti a questa nuova puntata di Slender Siamo su Slender Prison Uno degli Slender Shadow del punto del gioco Una nuova mappa Ci troviamo in una prigione appunto You don't say Dobbiamo collezionare le foto Portofono questa volta Un po' più lento il giocatore Abbiamo una torcia simile in mano Andiamo subito a guardare la prima cella C'è nessuno? C'è nessuno? Slendy Slendy Dendy Fai bravo bambino Si ma Eccoci siamo adesso andiamo Una torcia What's that? Un'altra torcia Non posso prenderla Prendila Prendila man No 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 Qua Via libero Probiamo In the kitchen In the kitchen In the kitchen non c'è niente Come al solito In the kitchen non c'è niente Non posso usare O uso il mouse o schiaccio i tasti Bene bene Non posso andare avanti E girarmi Allo stesso istante Va bene va bene Vediamo qualche Photo Photo Che come ben sapete le foto non si trovano Appese Come di solito al muro Ma Sono Su Non so per terra su dei ripiani E quindi bisogna Guardare bene Guardiamo nei cessi Guardi c'è qua No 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 Vediamo Sprinta Sprinta Fa una scatola Usain bot Non si possono vedere queste torce Torce a random Una foto non si trova neanche a crepare One photo Please give me one photo Anche per terra Può darsi che siano per terra No Neanche una Noi siamo qua come dei Deficienti Questa qua Questa qua ha la velocità di un bradipo saltante Non si riesce a trovare una minchia Vediamo in quest'altra cella No Niente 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 Per terra Ah non ci sono queste minchia Di Grim Passiamo attraverso Dei buchi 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 Oh ma una foto dell'ostia Oh Una foto Girati coglione Girati Difcusi Ecco la musica Slendy ci sta già Si sta già Ci sta già braccando Ci sta già per stuprare Eccoci si Con questo mouse che non si muove Adesso Oddio Come faccio Appena Appena Vai Via Va a culo Vai a culo Va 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 a culo Io ti stronzo Sei un deficiente Poi spawna, spawna a random questo frocio, è una mignotta, ti prendo la madre, se c'hai una madre, lui è sempre nato, sempre ci sarà, lui è ovunque, lui è Slendy, Slendy combina guai, sulle l'olipol felice tu stai, no basta, si no no tranquillo, mi schiaccio il tasto ma non cammina, tranquillissimo, proprio, guarda qua non c'è niente, nothing to nothing, edum, edum, ci siamo già stati qua, si, godarsi, edum, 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 mamma mia, e poi si va a giocare con ste mouse, impossibile, se abbia una nota, già ce lo mette nel culo, già, non mi spawnare qua, madonna, cristo, cristo, madonna, Slendy, sono, sono amico io, no, non mi spawnare qua adesso, no, non mi spawnare qua, che mi spawni, qua, mi incazzo, nooo, bastardo, ti culo la madre, tua madre in calore, quella bagascia, alla faccia del cat mario, fa bestemmie, bestemmie ferie, questo qua, c'ho una sensazione di girare, a vuoto, ce le sto girando, a vuoto, vai man, vai man, vai man, nooo, tristo, no, troppo buio, lì, non vado, e qua sono i miei, mi vieni qua, cosa c'è qua, là, mi vado a vederlo, no, che che urla, che che urla, non voglio sentire urli, oddio, siamo fuori, ma cos'è sto telefono, ciò, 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 mi sto cagando addosso letteralmente, hey Slendy, sono passato qua quattro volte, hey Slendy, come questo mouse, eh no eh, ah, ecco l'ora pagliata, oggi mi si è scaricata, no, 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 figlia di puttana, figlia di puttana, ma vaffanculo, cazzo vuoi, fai figo eh, si si, bravo, bravo, applausi, una, una nota, una foto anzi, continue, no, va bene, in questo primo episodio, di Slender Prison, lo terminiamo qua, la prossima volta, metto il mouse esterno, ti inchiappetto io, Slender, sarò io sto alcherarti, bastardo, ho, ho, Grazie a tutti.